I belli e bruttini iscritti più di tutti, bentornati su Gioveh di Spò, io sono Gioveh di Spò e questo è un altro video, un altro Wager 2 Allora, facciamo un riassunto, 6 partite, 4 vittorie e 2 sconfitte, scusate Quest'altro Wager, altri 5.000 crediti, vado piano piano, quando arriverò a 50.000 crediti farò anche Wager di più, da 10.000 credit per esempio Comunque, questa è la squadra che ho usato anche nello scorso Wager, mi sono trovato non, diciamo, vena e a un quanto equilibrata Se volete che faccia uno scorebiller, ditemelo nei commenti, e dunque, ora è il momento di giocare Ok, è arrivato il disagio, Germano Mosconi, 78-78-77, una squadra sconamente bagatona, bagatona Eh, vabbè, Germano Mosconi, 4-2-2-2, lo sapevo io che era bagatona Buffon, Riscito, Boccheri, Pazzari, Cocconi, Quello, Kallstrom, Dovergine, Wager, Ne Rossi, Saul, Musa, Doumbia e Barbo La velocità in questa squadra è la regina Palla lunga per Doumbia, Doumbia, andrà tutto solo contro il portiere, il tiro di Doumbia, parata del portiere Di chi è? Chi era? Chiedo il portiere, aspetta, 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 a Buffon No, questa palla per Doumbia, Doumbia, mamma mia, mamma mia Palla per Lassina Traoré, Lassina, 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 Lassina non fa un cazzo Palla per Lassina Traoré, Lassina ancora lui, Lassina, numero di Lassina, Lassina, il tiro di Lassina Fuori, Doumbia, si smarca, Doumbia, il tiro di Doumbia, ah, ho fermato ancora una volta, eh, mamma mia Allarga tutto, per Alessandrini, Alessandrini, cross, domani è Pasqua Vai Alessandrini, di testa, Alessandrini, sfruta il bag, Alessandrini, Romain, Alessandrini, Alessandrini, drin, drin, drin Palla per Valbuena, ci smarca Valbuena, Valbuena contro Buffon, Valbuena Valbuena, il lupo Valbuena, è buena, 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 buena Ibarbo, eh, Ibarbo è di nuovo un altro maledetto bug Ma non è possibile avere, avere un Ibarbo in squadra, è troppo merda bugato No, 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 no No, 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 no Deve lo fatto, che bello, che bello, tu tu faiди che prendi 1 e così Vai, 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 sì, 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 Migo Martino, scopo di testa In coppia, ti fatto 2 gol in coppia di testa Poi dicono che hanno risolto il bug, ok Cioè, ma non è possibile in una partita fare 6 gol, ragazzi, 6 gol E' dalla E' dalla vai Ma vaffan... Quel... Questo gioco Di merda che non para niente E non è che io ho un portiere di merda Cazzo Puttana di merda Ehi questi cazzo di bug di merda con la velocità Ma quanto mi stanno sui coglioni Ma dai ma perché Perché Ma perché Io non capisco questo gioco com'è Vaffanculo Fanno i lisci in maniera impossibile Impossibile Se non ci arrivi Non saltare No, devi saltare